Pace e bene a tutti e bentrovati. Siamo ormai quasi alla conclusione di questa giornata, di questo lunedì santo, prima tappa del nostro cammino verso la Pasqua del Signore. E vogliamo far sentire la nostra lode, la nostra supplica al Signore e alla Beata Vergine Maria. Preghiamo insieme allora con i Vespri di questo lunedì santo. O Dio, vieni a salvarmi, Signore, vieni presto in mio aiuto, gloria al Padre e al Figlio e allo Spirito Santo, com'era nel principio e ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Cantiamo l'inno. Prima antifona, non ha bellezza né apparenza, l'abbiamo veduto un volto sfigurato dal dolore. E fonde il mio cuore liete parole, io canto al re il mio poema. La mia lingua è stilo di scriba veloce. Tu sei più bello tra i figli dell'uomo, sulle tue labbra è diffusa la grazia. Ti ha benedetto Dio per sempre. Cingi prode la spada al tuo fianco, nello splendore della tua maestà ti arrida la sorte. Avanza per la verità, la mitezza e la giustizia. La tua destra ti mostri prodigi, le tue frecce acute colpiscono al cuore i tuoi nemici. Sotto di te cadono i popoli. Il tuo trono, Dio, dura per sempre. È scettro giusto lo scettro del tuo regno. Ami la giustizia e l'impietà detesti. Dio, il tuo Dio, ti ha consacrato con olio di letizia a preferenza dei tuoi eguali. Le tue vesti sono tutte mirra, aloe e cassia. Dai palazzi d'avorio ti alietano le cetre. Figlie di re stanno tra le tue predilette, alla tua destra la regina e i nori di Ofir.
Gloria al Padre e al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio e ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Non ha bellezza né apparenza, l'abbiamo veduto, un volto sfigurato dal dolore. Seconda antifona. Al mio servo darò le moltitudini, poiché si è offerto da sé alla morte. Ascolta, figlia, guarda, porgi l'orecchio. Dimentica il tuo popolo e la casa di al re piacerà la tua bellezza, egli è il tuo Signore, prostrati a lui. Da Tiro vengono portando doni, i più ricchi del popolo cercano il tuo volto. La figlia del re è tutta splendore, gemme e tessuto d'oro è il suo vestito. È presentata al re in preziosi ricami, con lei vergini compagne a te sono condotte. Guidate in gioia ed esultanza, entrano insieme nel palazzo regale. Ai tuoi padri succederanno i tuoi figli, li farai capi di tutta la terra. Farò ricordare il tuo nome per tutte le generazioni, e i popoli ti loderanno in eterno per sempre. Gloria al Padre e al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio e ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Al mio servo darò le moltitudini, poiché si è offerto da sé alla morte. Terza antifona. Dio ci ha colmato di beni nel suo amatissimo Figlio. Dal sangue di Lui noi siamo redenti. Benedetto sia Dio, Padre del Signore nostro Gesù Cristo, che ci ha benedetti con ogni benedizione spirituale nei cieli in Cristo. In Lui ci ha scelti, prima della creazione del mondo, per trovarci al suo cospetto, santi e immacolati nell'amore. Ci ha predestinati ad essere suoi figli adottivi, per opera di Gesù Cristo,
secondo il beneplacito del suo volere. A lode e gloria della sua grazia, che ci ha dato nel suo Figlio diletto. In lui abbiamo la redenzione mediante il suo sangue, la remissione dei peccati secondo la ricchezza della sua grazia. Dio l'ha abbondantemente riversata su di noi con ogni sapienza e intelligenza, poiché egli ci ha fatto conoscere il mistero del suo volere, il disegno di ricapitolare in Cristo tutte le cose, quelle del cielo come quelle della terra. Nella sua benevolenza lo aveva in lui prestabilito, per realizzarlo nella pienezza dei tempi. Gloria al Padre e al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio e ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Dio ci ha colmato di beni nel suo amatissimo Figlio, dal sangue di Lui noi siamo redenti. Dalla lettera ai Romani. Dio dimostra il suo amore verso di noi perché, mentre eravamo ancora peccatori, Cristo è morto per noi. A maggior ragione ora, giustificati per il suo sangue, saremo salvati dall'ira per mezzo di Lui. Responsorio breve, mostraci il tuo amore, o Cristo, e noi saremo salvi. Mostraci il tuo amore, o Cristo, e noi saremo salvi. Lava i nostri peccati con il tuo sangue, e noi saremo salvi. Gloria al Padre, e al Figlio, e allo Spirito Santo. Mostraci il tuo amore, o Cristo, e noi saremo salvi. Antifona al Magnificat. Mosè innalzò il serpente nel deserto, così sarà innalzato il Figlio dell'uomo. Chi crede in lui avrà la vita eterna. L'anima mia magnifica il Signore, e il mio spirito esulta in Dio mio Salvatore, perché ha guardato l'umiltà della sua serva. D'ora in poi tutte le generazioni mi chiameranno beata. Grandi cose ha fatto in me l'Onnipotente, e santo è il suo nome. Di generazione in generazione la sua misericordia si stende su quelli che lo temono. Ha spiegato la potenza del suo braccio, ha disperso i superbi nei pensieri del loro cuore, ha rovesciato i potenti dai troni, ha innalzato gli umili, ha ricolmato di beni gli affamati, ha rimandato i ricchi a mani vuote, ha soccorso Israele suo servo, ricordandosi della sua misericordia, come aveva promesso
secoli dei secoli. Amen. Mosè innalzò il serpente nel deserto, così sarà innalzato il figlio dell'uomo. Chi crede in lui avrà la vita eterna. Preghiamo Cristo che promise di attirare tutti a sé dalla sua croce. E ripetiamo, nella tua croce la nostra speranza, o Signore. Nella tua croce la nostra speranza, o Signore. Hai sentito la solitudine e l'abbandono e hai gridato il tuo lamento e la tua preghiera al Padre. Ascolta il gemito e le implorazioni che salgono dalla moltitudine dei sofferenti di tutta l'umanità. Nella tua croce la nostra speranza, o Signore. Alla tua agonia si fece buio sulla terra. Comprendano gli uomini che tutto è tenebra senza la tua luce. Nella tua croce la nostra speranza, o Signore. Con la tua morte hai abbattuto ogni muro di divisione e di odio. Vedano i popoli nel tuo Vangelo l'unica via della pace e di ogni collaborazione feconda. Nella tua croce è la nostra speranza, o Signore. Morendo, hai segnato l'inizio dell'era nuova. Conduci gli uomini sulla via della vera liberazione e dell'autentico rinnovamento. Nella tua croce è la nostra speranza, o Signore. Dalla tua bocca uscì un alto grido, espirasti in atto di abbracciare il mondo intero. Ammetti nel tuo regno di gloria le nostre sorelle, i nostri fratelli che come te hanno varcato la soglia della morte. Nella tua croce, la nostra speranza, o Signore. Lasciamo qualche istante di silenzio dove ognuno di noi può elevare al Signore la propria supplica dal cuore. Nella famiglia, ecco, che è possibile così condividere anche questo momento di comunione fraterna nella preghiera. Certi che nella croce del Signore è la nostra speranza, ci rivolgiamo a Dio Padre con grande e tanta fiducia. Padre nostro che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome. Venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo, così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano e rimetti a noi i nostri debiti, come noi li rimettiamo i nostri debitori, e non ci indurre in tentazione, ma liberaci dal male. Guarda, Dio onnipotente, l'umanità sfinita per la sua debolezza mortale, e fa che riprenda vita per la passione del tuo unico Figlio. Egli è Dio, e vive e regna con te nell'unità dello Spirito Santo per tutti i secoli dei secoli. Amen. Il Signore sia con voi e con il tuo spirito. L'intercessione della Beata Vergine Maria, Madonna della Salute, vi custodisca, vi protegga e vi benedica tutti Dio Onnipotente, Padre, Figlio e Spirito Santo. Amen. Glorifichiamo il Signore restando uniti nella preghiera, nella comunione fraterna. Rendiamo grazie a Dio.
Buona cena a tutti e una santa serata.